Buon salve a tutti ragazzi e bentornati oggi su un nuovissimo video su GTA 5 Non ci sarà capito un cazzo perché hai urlato come le galline dentro il pollaio Oggi siamo non un, non due, non tre, ma quattro Siamo io, le ronze, con il sassolino di... Madonna lollo Direi che sei brutto è ridottivo È bellissimo Ricordiamo anche che siamo in compagnia del nostro sponsor principale Ovvero il grande... Il grande Jankos No ma infatti ma senza collisioni è brutto, dobbiamo far parico Senti, la gara consigliava senza collisioni, pertanto io ho messo senza collisioni Siamo quarti ragazzi, è un ottimo inizio, guarda che demoniscono i semafori, sono vand Uno di voi si è schiantato Ma qualcuno di noi? No ma davvero ho saltato il check, non l'ho preso What the fuck? Raga ma questo wallride è stretto, levati dal cazzo tu con la progen Wallride Bello che l'ho preso proprio di faccia Siamo sul wallride, siamo sul wallride, che cazzo si è schiantato malissimo No, dove sta il check? Vai, prendilo in monoparticolo, non ce la faccio no raga Va fatto per forza il wallride ragazzi, mi spiace dirvelo ma va fatto per forza Io se ci sono riuscito a farlo però non so dove sta il check Ragazzi è tutto buggato qui è bellissimo, dovete passare attraverso il ponte, spettacolare Nooo, è caduto di sotto, non ci credo Ok siamo arrivati, non cadere di sotto, è caduto di sottissimo come la sottana di mi nonna Vai, vai, vai Scusa ma ho capito Ce la fa? Ma vaffanculo tendone di merda Questa gara è buggatissima Ok? Ci riprovo, ci riprovo un attimo Che cazzo succede? Dove mi ha lanciato? Non vedo niente, che caspita Oh, tiro, tiro Ma si può fare? Nooo, lo sono sbagliato, lo sono sbagliato Nooo Quello cazzo è finito Vai, vai Buggando non l'abbiamo fatto, abbiamo saltato il check L'abbiamo fatto, ho preso Avete preso il check? Sì Siete delle testa di minchia, come avete fatto? Attenzione, sarebbe la prima vittoria Vai Attenzione, cambiano in corsa Per Ce l'ho fatta forse No, no Sì, ce l'ho fatta, l'ho fatto bene L'ho fatto bene come Cristo comanda Quindi è andata a fanculo Ma ti può primo Nooo, il cazzone gigante Run for the life, run for the life No, no, no Not inerpicare su muri Not inerpicare Not inerpicare, please Come on, macchina Let's go A rigira, te macchinine di merda Oddio Oddio Che succede? Che succede? Che sono queste? Siamo arrivati Avete concluso, no Cappioni del mondo Cappioni del mondo No No, non ci sto Non ci sto No, regà In 20 secondi non ce la farò mai, me sa No, regà, non ho concluso per davvero Mi ha torcoso Ma ci sta quello ancora al gringo Secondi Secondi No, ragazzi Presa malissimo Malissimo Quanto siamo Poi Olenons Non è arrivato? No Zero punti Mamma mia Regà, non si può sempre vince Mortacci Vi faccio Sapete il culo a striscia Avrete presente Marty De Madagascar Ti puoi farla Ci chiacchierai Vabbè, allora questa la metto con le collisioni Così te lo prendi Guarda com'è messa la macchina Cos'è? Ma questo è bello Ma guarda che schifo Lollo con la barbarosa Sembra quello di Angry Games Questo corre più de me C'ha la macchina veloce Mortacci No Controlla in aria Vai, vai, vai Vai che ci siamo È primo signori È primo Dopo i primi 20 metri è primo Eh ragazzi non so ma Mi sembra di stare da solo qua davanti Che è successo? Tipo Ve siete spenti? Se è spento l'obbrio Se è spento l'obbrio Se è spento? Sì Siamo terzi ma ha fatto una cosa assurda Non si sa come ha fatto a sopravvivere Ha fatto una cosa di tutto il mondo E ma sono esplosso Devi girare Oh cazzo No Non deve girare Deve andare dritto Cogionazzo E mo ci sta la bella parte Con il warride di merda Guarda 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 come ti rompo il cazzo Oh dai Dai Non cadere No regà no Impossibile Cioè mi ero girato Avevo fatto il primo warride Ma non finisce là Ci sta un'altra parte del warride Che è lunghissimo Non finisce più È lungo eh È veramente immenso Regà dovete prenderlo sulla sinistra Perché là ci sta il coso Lo devi prendere sulla sinistra Sua sinistra Fa girare Su Guarda Siamo compenetrati Siamo compenetrati Bella Che cazzo No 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 E la legge dei più forti No Regà eravamo compenetrati Era bellissimo Era qualcosa di spettacolare Devo capire com'è fatta la morfologia etnografica Fermo un attimo Mannaccia È un koala Puttata Io sono dei problemi mentali E tu mi spingi Non so io Era l'amichetto Questo so io Ciao bello Ma non ci credo Non vedevo un cazzo C'erano i fanali che mi accecavano Dai come si disattivano Sti fanali di merda Si capisce un cazzo Mi levate dal caspita Io la faccio in retromarcia Io la faccio in retromarcia Ci ha visto Io si Sono caduto in testa a quello Che cazzo Ma ti levi Madonna Ma vedi che sei proprio un orgiatore Dai Guarda quest'arancione Che manco riesce a più alla rampa Levati Levati Arancione Che cattiveria Eh io devo imporre la legge del più forte qua Lo conoscevi Isacco Darwin Dice che se un gallo lo prende al culo Regà è troppo È troppo Come cazzo si dice È troppo stretto sto warride Qualcuno di voi lo finisca Vi prego Non confido il lollo Perché lollo è una sega Prima ha vinto per culo Eh sì Tu ridi Ma io so disperato Qua questo non si finisce Guardate qua Ci sta il party orgiastico Guarda questo Che mi rigira Ma vi levate Sono passato sotto tutti No Ma che cazzo succede È un ogge È un ogge È un ogge Questo ha scritto O-M-G E poi esplode Eh perché chiedere a Isacco Newton Vedi me l'hai fatta usare La parola Isacco Me l'hai fatta usare Po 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 Quanto cazzo dura Dai Ce l'avevo fatta Aspetta un attimo Con la vagina della data si può fare tutto Questo è un segreto Ma io la devo tenere questa parte nel video in cui lui dice Vagina della data Senti Mario ti senti La voglia è un segreto Un segreto O-M-G C'è riuscito raga O-M-G Yes È sempre Lui Il più forte No qua ce n'è un altro De warride No veramente No però è piccolo È una stronzata solo che io so scherzo e non lo pio Lollo dobbiamo fare una sigla per garebba corde Gare e mere No è inutile che sto sul tetto Tanto non passo E vede il traguardo signori C'è una rampa enorme signori Ci sta un cazzetto che mi petisce di partire signori Siamo sulla rampa signori Vai vai sulla rampa Saltà saltà E' fatto È fatto In modo mio perché mi sono schiantato malissimo Che cazzo la macchina sta a far parkour fra i palazzi tipo Spider-Man Gita io conto che l'ho dal traguardo Avete 25 sec- Bisogna arrivare in due Ragazzi bisogna arrivare- No no Veramente Sì Non passa Non passa la pisa Psss No no mi stai prendendo in giro No che pang No non è possibile Non arriveremo mai Allora regà dobbiamo aspettare che questo se ne va semplicemente Ehi man Do you like this gara? You have to leave Abbandonato la sessione Dai Madonna mia ragazzi se siete scarsi Ecco ragazzi è di nuovo in carreggiata Una partita vinta ciascuno Non fa male a nessuno Quanto siamo belli Quanto siete brutti Una persona che non vorrei incontrare per strada Oh Jesus Oh Jesus what the fuck is this? Madonna ti ho intravisto nella Porca troia ragazzi porca troia Non lo so Non lo so Non usate il turbo regà che se no è peggio Già inizia così Lo sai come si fa questa? Oh il primo l'ho fatto regà il primo l'ho fatto è facile il primo Eh non ci siamo riusciti Ce l'avevamo fatto Ce l'avevamo fatto Scivolando ma l'avevamo fatto Se lollo è down metti like Ah col turbo si fa subito l'ho fatto Come senti dal turbo? Non lo so Oh l'ha fatto l'ha fatto Il mio è sceso dalla macchina Ma perché scendi dalla macchina? Sei sciupito Let's go with the first person Non lo so man Spare razzi Ma per caso sei esploso Sono uscito dalla macchina Io sono uscito dalla macchina Fu io Siamo usciti insieme Che carini Ce la facciamo a piedi Magari Bella scappagnata Vai Non possiamo andare a piazza E lo prende Ragazzi Basta che andate dritto per dritto Lo fa da solo Razzi tattici Aspetta Io sono finito qua Devo andare Forse non qui Fermo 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 Oddio come ho preso il check trollando il gioco Regà ho trovato il gioco tantissimo Eh lo siamo Stiamo cercando di trollarlo anche noi Oddio ho capito come si fa Regà voglio fare troppo Cazzo sta Mi fai respawnare Cadete di sotto regà Se ce la fate Bello Ma te l'hai finita? No io non l'ho finita Perché sto provando a beccarvi Per lanciarvi i razzi addosso Però non so dove siete Per favore Guardalo come lo fa Guardalo che vuole volare Guardalo come si è buttà Oddio ma siete voi regà Voglio i razzi adesso Perché si aprono gli razzi Vado a romperi il cazzo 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 Così così vai Cori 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 Perché ci stanno i cosi dove devi passare Che dietro sono spigoloso Ce l'ho fatta finalmente Qua c'è il traguardo Ha preso Sto stronzo Bene ragazzi È stato un piacere di nuovo battere Ted Vorrei ringraziare per la partecipazione Simone Che è stato con noi tutto il tempo Assorbirsi le nostre difficoltà tecniche Ma alla fine ha resistito ed è rimasto Quindi ringraziamo Saluto anche Ted con tanto affetto Se il video vi è piaciuto lasciate like Iscrivetevi al canale Ciao ragazzi Da qua è tutto E qua ci vediamo dopo domani ABA GAMANI Ciao!